Cari allievi e graditi ospiti, oggi Groove Songo in Open-Ended Playing. Sempre dal libro di Tommy Igo, Groove Essential 1, ho scelto questo bellissimo groove latinoamericano. Non dimenticate di scaricare il PDF allegato e stampatelo per poter seguire meglio la lezione. Nella prima combinazione, come vedete, la mano destra è sul campanaccio con tutti i quarti. Io userò la campana del piatto. Mano sinistra si sposterà tra lo snare e i due tom acuto e medio. Piede destro sul bass drum, piede sinistro con gli ottavi in levare sull'hi-hat. Dopo 8 misure sarà la mano sinistra a fare i quarti sulla campana del ride che ho a sinistra. Così la mano destra è libera di giocare tra lo snare e i due tom acuto e medio. Piede destro rimane sempre sul bass drum, piede sinistro sempre sull'hi-hat. Nella terza combinazione le mani rimangono dove le abbiamo lasciate, ma cambieranno i piedi. Piede sinistro prenderà il posto della gran cassa a sinistra e il piede destro si sposterà sull'hi-hat che ho a destra. Nelle ultime 8 misure la mano destra ritornerà al punto di partenza sul ride a destra. Mano sinistra giocherà sempre tra lo snare e i due tom e il piede sinistro rimane dove l'abbiamo lasciato, sulla gran cassa a sinistra e il piede destro sull'hi-hat a destra. Anche per questo bellissimo groove vale la pena dedicare un po' di tempo alle singole parti, anche se non sono troppo difficili. Ripeterle singolarmente, con un tempo adeguato alla vostra comprensione, poi pian pianino abbinarli a due e infine mettere tutto insieme. Con molta pazienza e tanta pratica. E non mi resta che augurarvi un buon lavoro. Alla prossima!